E' anche bello stare un po' in mezzo alla misca ogni tanto Squadra che siamo raga Corro e chiamami Jaguar Giovane selvaggio del barrio In un giorno d'inverno inizio questo motovlog No scherzo ci sono veramente 50.000 gradi Noi stiamo per andare a fare un bel giretto a Casalborgone Io e una banda di scalmanati Siamo un MT-07, un K690, un Duke 1390 Una Ninja del 99, un S1000, un Panigale V2 mi sembra Non manca più nessuno, solo non si vedono i due due corni E li abbiamo già persi Cosa ci fai tu là? Non è che se hai una Ducati allora puoi stare in mezzo alla strada Ok che stai aspettando il carro a Trezzi però Sei già stanca Perché devi capire che questo è uno sport da uomini Ciao Gigi Ma tu non ti devi preoccupare Vabbè Tu non ti devi preoccupare, capito? Forse ne manca uno Eh sì, mi sa che manca Marty Tornantini che ci piacciono a noi Belli, facciamo così, belli morbidi Con le moto giuste per fare questo tipo di strade Altro che R1 Qua ci vorrebbe tipo un motard Campione Yeah Wow! che mangio ad una pietra che mette a posto e mi ha fatto anche gagar sotto con la roba del brecciolino abballamento va una favola sto polini questo polino qua è racing mi ha dato 5 cavalli in più ora ti sto un po' dietro anzi un po' davanti un po' dietro e un po' davanti eh eh buai se ti fai un video ti do un bacio che schifo ma fai sembrare che piega va bene guardali guardali vai vai marty madre madre marty guardala come va la fioi attenzione entra un po' di traverso della drizza è anche bello stare un po' in mezzo alla misca ogni tanto anche se è più pericoloso è perché non mi fa impazzire di clarita merda guarda come va sta ragazza con il 690 ma forte eh ragazzi siamo tutti i moto grandi eh attenzione raddrizza e inserisce mi spara delle pietre grosse quanto il Vesuvio bravissimo guarda che squadra che siamo raga guarda l'abbiamo pelato un pochettino eh ho fatto le giuste il tricciolino ma che è successo? perché si stava impostando a destra contro il muro nooo franco ho scalato una marcia in più mi è entrato al frenatore e sono andato di traversa anche oggi sono riuscito a non pagare tipo la red bull perché me l'ha pagata la mia amichetta qua perché gli ho fatto le... i vidi e mi ha pagato la red bull nooo franco anche il mi sostretto non è male eh nooo franco nooo franco nooo franco nooo franco nooo franco nooo franco